Ciao a tutti, il 28 luglio io e Mesi abbiamo vinto il mondiale di Obedience, che è stata una soddisfazione immensa, e quindi ho fatto un post sui social dove davo la possibilità alle persone di farmi qualche domanda o di soddisfare qualche curiosità, visto il grandissimo risultato che abbiamo ottenuto. Quindi risponderò ad alcune delle vostre domande, se poi ne avete di altre potete metterle nei commenti e cercherò di rispondere a tutti. La prima domanda, che è un po' ampia, mi piacerebbe sapere come ti sei preparata, Macco, e come sei preparata, come sei riuscita a creare un rapporto così bello con Mesi. Allora, questa vabbè è una domanda molto ampia. Parto magari dal discorso del rapporto. Ovviamente è stato un divenire, nel senso che magari non tutti sanno che con Mesi non l'ho tirata giù dalla macchina quando è arrivata ed è stato amore a prima vista, anzi all'inizio è stato proprio l'opposto, nel senso che nel tirarla giù dalla macchina ricordo ancora che lei e un fratello di cucciolata, e mentre il fratello è stato subito super social, è venuto a salutarmi, era subito complimentoso, tutto carino, coccoloso, lei è scesa dalla macchina, è andata tipo via da me, lontanissima, si è seduta e mi ha guardato così da seduta con uno schifo malcelatissimo, e infatti lì io molto onestamente ho pensato: oh cacchio, sono nella merda, come faccio con questo cane, mi sembra che mi odi. E quindi da lì c'è stato poi tutto un percorso che fra l'altro sto cercando di mettere insieme, perché è un'altra cosa che mi piacerebbe comunque condividere, perché non è stato oh mio Dio il cane è perfetto, il cane con questo cane ci farò qualcosa di grande, no, è stato proprio il contrario. Cioè io penso che su certi aspetti, come in tutti i cani, ma certi aspetti sono stati molto faticosi e ho dovuto anche capire tanto io come adattarmi a lei. Su certi altri invece poi ho sentito che che l'avevo conquistata, nel senso che lei mi guardava con quella leadership, con quell'ammirazione, con come si guarda, sai, una persona che dici: ah ma cazzo, questa è proprio figa, voglio farla contenta, voglio fare bene, perché se io faccio bene, lei è felice, io sono felice. Quindi si è poi proprio creato tutto questo tipo di rapporto con lei, e in realtà, essendo comunque un rapporto, e qui rispondo anche a un'altra domanda, perché in tanti mi avete chiesto quanti anni ha Mesi. Mesi ha 4 anni, ha fatto i 4 anni a marzo, 28 marzo, quindi in realtà il tipo di rapporto che ho creato con lei è stato un rapporto da quando a 2 mesi e mezzo è arrivata a casa mia fino ad oggi, cioè tutt'oggi siamo in costruzione del nostro rapporto, che si modifica sempre un po'. Quindi diciamo che è stato proprio un continuo adattarsi, cioè all'inizio mi sono dovuta adattare io, poi si è adattata anche lei a me, man mano che la fiducia che lei riponeva in me è diventata più solida, io ho potuto, diciamo, riuscire a magari, come si suol dire, capire il giusto tipo di pressione che potevo mettere con questo cane, quando metterla, quando toglierla, e anche nella vita di tutti i giorni, quindi non parlo solo di allenamento ma anche nella vita di tutti i giorni. E quindi diciamo che il rapporto con lei è stato proprio un po' uno studiarsi a vicenda, cercare di capire quali erano i suoi punti di forza ed esaltarli, così come cercare di capire quali sono le sue debolezze e o renderla più forte o, fra virgolette, minimizzare quella parte, in modo tale che riuscire a bilanciare tutto il lavoro e quindi anche tutto il rapporto, perché secondo me l'obedience allora, è vero che c'è una parte di lavoro, chiaramente, e una parte di rapporto, quindi c'è il lavoro in campo, c'è quello che noi stiamo facendo per eseguire degli esercizi, e poi c'è tutta la parte a casa di relazione con il cane, quindi quando fai il cane, tra virgolette, da tutti i giorni.
Però è un confine molto labile, nel senso che io credo che comunque, sono anzi fermamente convinta, che la relazione che tu stabilisci e che hai in casa è anche poi quella che si vede, che traspare in campo. Quindi è vero che la parte in campo è una cosa tecnica, a casa c'è un tipo poi di relazione, di educazione, chiamiamola così, ma in particolare nell'obedience, che è la disciplina che pratico io, quindi parlo di quello che conosco io, non sono due compartimenti stagni che non si parlano, anzi, secondo me sono imprescindibili l'uno dall'altro. Spero di aver risposto a tutte le domande, anche se in maniera un po' generale. Se ne avete delle altre potete lasciarle, potete rispondere in un commento, lasciarle nei commenti sotto il video. E stiamo preparando dei contenuti, un programma che sia un pochino più specifico e che racconti al meglio, in maniera un pochino più dettagliata, qual è stato il nostro percorso e quindi come abbiamo fatto dall'inizio ad arrivare fino a questo risultato, e quindi a vincere il campionato del mondo, e vi terremo aggiornati.